Nel 2007 fece scalpore il nome che il capitano della Roma e Hilary Blasi diedero alla secondogenita, Chanel, due anni più giovane di Christian. Poi, lo scorso anno, è nata Isabelle. La fantasia non manca neppure al capitano della Juventus, che abituato ai colpi ad effetto si è ripetuto sui nomi dei tre figli, Tobias il più strano, nel mezzo tra Sasha e Dorotea. Il fenomeno di Bari vecchia, insieme con la moglie Carolina Maricialis, sono usciti dai classici nomi italiani per i loro due figli, Christopher e Lionel, in onore del campionissimo Messi. Il portierone della Juventus ha scelto il doppio nome, sia per i due figli avuti con Alena Seredova, che l'ultimo avuto con Ilaria D'Amico, David Lee, Luis Thomas e Leopoldo Mattia. Nel maggio dello scorso anno, il capitano del Milan e la moglie Cristina De Pins sono diventati genitori per la prima volta, il nome della piccola è davvero insolito, Mariam. L'ex calciatore del Milan, dopo il primo figlio avuto dalla prima compagna e chiamato Germain Prinks, ha avuto decisamente più fantasia con Melissa Satta, è arrivato Maddox Prinks, dopo. La figlia Gaia, avuta con la prima moglie, il centrocampista della Roma è passato a nomi più particolari con Sarah Felberbaum, Oliva e, soprattutto, Noa. Minima spesa, di immaginazione, massima resa, risa ai propri desideri, CR7 dà al figlio il suo stesso nome, Cristiano Ronaldo Junior. I tifosi del Real sperano abbia anche lo stesso talento. Ivan Pionissimo spagnolo, memore e forse di una bella vacanza nel mare italiano. I tifosi del Real sperano abbia anche lo stesso talento, ma anche lo stesso talento, ma anche lo stesso talento, ma anche lo stesso talento.